Siamo finalmente giunti alla fine di questa incredibile serie del Rot Blackbeard Quindi ragazzi vi ringrazio per tutta la visione, per tutti quelli che hanno guardato questa incredibile serie E niente ragazzi, io vi lascio al video e buona visione, ciao raga Non partetevi il video Il disinnescatore è stato disabilitato Fa schifo Montagna E adesso sono montagna e non muoio Eh, se ne se lo guardo Il disinnescatore è stato recuperato Questo che con lo scudo Non ti prendo mai faccia Grande Ma sai cosa, secondo me? Secondo me Pronto che sblocchi è un pericolo in 5 Mi resti fanno andare più veloce, secondo me Non so Cosa del genere Oh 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 Di sera c'è un pericolo in 5 Di sera c'è un pericolo in 5 Di sera c'è un pericolo in 5 Vabbè bravo comunque I miei avversari Non ci credo Ci credo Non ci credo Non ci credo Non ci credo mai Non ci credo mai E' un pericolo in 5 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 e qua dove sono io che coglioni madonna raga basta io è vincolo è finita è finita la messa è finita la squadra d'attacco resta solo un operatore alleato mi si chiama un alleato è morto ecco infatti mi sembra l'altra non morirla cioè guarda che c***o vedi tu sei morto no è sta meglio la pistoletta cioè se mi caglietta con la c***a di iban la scuola è il pezzo è sta meglio innescatore è la prevedibile che camperassero ardi vige ardi vigeari bene bene sta morendo lo sei che sempre i cazzo di crash ma fai mi sono stati da fare tra forza ma non ho visto il crash se non c'è mai con il gruppo ma capire ma capire a vera non ho coperto dove c'è mickey ci vuole eh non si vuole no ok allora non puoi farlo si ci cazzo che può scudo con mia no oddio oddio disinnesca io lo ho visto davanti è godo bello che era via disinnescatore è stato distrutto la missione è un successo che era lì che c'è qua quanto sono falliti quanto sono falliti quanto sono falliti quanto sono falliti ma sono sopra hai perso il figlio di troia mi ha ucciso e vabbè muoiono tutti ricarico ricarico una صorna l'arrivo è il figlio di troppo anche Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.